10 5 4 3 2 1 vai 20 destra 5 200 sinistri attenzione chiude tornantone sinistro tornantone sinistro bravo falla andare accenno destro 150 sinistri 200 visti sconnessi tieni a rosso sinistra 5 5 alle gomme destra 5 in sinistra 5 5 alle gomme tornantone tornantone destro attenzione attenzione ok accenno destro sinistra 5 lunga per destra 5 più destra 5 più 200 destri tieni vai alle gomme 200 destra 5 ancora destra 5 piena 100 destra 4 4 4 apre sinistra 4 80 misti sale vai destra 4 lunga 2 tempi chiude 2 tempi chiude 3 subito sinistra 4 e tornantone sinistro tornantone sinistro vai vai per destra 4 apre 50 misti alle gomme sinistra 4 lunga 4 lunga vai così perfetto stai interno vai vai 200 mix tieni giù a fine rail sinistra 5 lunga 5 lunga 80 alle gomme torna antone destro torna antone destro 200 destri sconnesso tienilo ok a fine muro imposta destra 3 in sinistra 3 3 3 in sinistra 3 attenzione rallentamento entra destra ok vai tienilo tienilo così perfetto 50 destra 4 stringe in sinistra 3 lunga lunga apre 3 lunga lunga apre bravo bravissimo scende 80 destra 5 al muro destra 4 4 4 4 4 si in sinistra 3 stretto 50 al cerpo destra 3 30 destra 3 30 accenno sinistra destro chiude sinistra 3 al buio 3 al buio sinistra bravissimo in destra 5 e sinistra 4 scollina destra 3 lungo su ponte e sinistra 3 chiude 3 chiude qui 80 attenzione destra 3 2 tempi su ponte 3 2 tempi su ponte chiude stretto sul finale attenzione qui bravissimo 80 sinistra 4 lungo per sinistra 3 questo è il 3 in destra 4 subito questo è quello che chiude 3 chiude molto 20 destra 4 lungo diventa 3 4 diventa 3 ok 50 sinistra 5 vai 30 sinistra 5 ancora alla panchina destra 5 lungo lungo molto sconnesso tienila costante vai tienila scostante porco dio a re sinistra 4 30 sinistra 5 4 destra 5 chiude attenzione sinistra 3 sale 80 stai concentrato che manca poco tieni qui sinistra 3 3 destra 5 per sinistra 4 4 vai 5 6 6